buongiorno a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video allora sono andata alla monna duri e ho visto questi che sono praticamente dei mattoncini che si uniscono tutti quanti e creato qualcosa questi qua si chiama plus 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 e la scatola che ho preso io è di 100 pezzi poi c'erano anche altri colori però io ho scelto questi allora aspetta quanto stava sta a 9 euro e 90 quindi praticamente diciamo quasi 10 euro e ora quindi li ha ah e ho comprato anche questi qua che è una colla filterata bellissima allora sento passi no non c'è nessuno ok li abbiamo aperti ora li mettiamo qua sopra allora i colori ah c'è anche un allora i colori sono verde fucsia giallo arancione blu e bianco che non non si vedrà mai quindi ora montiamo allora che possiamo fare pensiamo questi qua allora proviamo a fare allora proviamo a fare vabbè non lo faccio di tutti perché se mi servono li prendo proviamo a fare un tipo una cosa a casetta vabbè qua la major part è una fila 200 500 pezzi sì ma spendevo 40 miliardi di euro c'è qualcosa da 70 pezzi ok ho trovato qualcosa che si può fare però anche se sono altri colori quindi proviamo a fare io ho io ho Ho finito, sono riuscita a fare questi due, cioè il maschietto e la femminuccia, solo che non avevo questi colori, quindi le ho fatte gai fra crescente. Questa è la femminuccia, troppo bellina, che è questa tre bella gonda, la maglietta, i cifrettini, troppo bellina, queste sono le scarpette, è troppo bellina. Questo qua invece è il maschietto, che ha i pantaloni, le scarpette, le manine, la faccia e i capelli verdi. Faccio la fatta che sono fidanzati gli amichetti, eh? Uh, ma si uniscono le manine! Si uniscono le manine! Aspetta, è morta la destra questa. Ecco qua, ora sono mano a mano! Che carini! Allora, questi cosi, i plus plus, sono una figata pazzesca! Quindi, questi sono gli amini, Questi sono i plus plus, vi consiglio di comprarli, lasciate un bel like e iscrivetevi al mio canale! Da oggi in poi ci saranno anche i miei amichetti Billo e Billa! I nomi che mi vengono! Ciao! Ciao! Io sono Billo e io sono Billa! Yeah!